Prendoni! Fateli a fettine! Ti hai fatto incazzare! E te ne accorgerai! Come! Verdaccia! Calenti bagno! Su di te! Spegniti! Spegniti, brev candela! Tu ti muovii, paura! Ricarico! Vengo a prenderti, squadra cripte! Vengo a prenderti, squadra cripte! Están oto acortere! Cazare! Tranquilo, non fai odassona! Prenderti, grazie perfez! Se vieni a dovesei! Un momento! Un momento! Eh! Abito! Di merda! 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 Alla prossima. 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 Alla... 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 L'ultima inizione dell'acvento, la rovina! Proposite, la demo è iniziata! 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 Vieni qua, partitare un morso! Proposite, la demo è iniziata! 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 Allora! Vado! Le braccia volante! Le crisi! La palla di allora! Ma di cacca! Bambini! Fuglia! Su! Cagini! La telecamera! Grazie! Il più piccolo degli uomini Apri la bocca Il sacro flore mi fai male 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 Ma dai, sapevo che la mappa era vicina Punto in alto Preso Hai fatto tutta questa strada solo per trovare una mappa rotta o volevi incontrarmi di persona? Non sapevo di avere dei fan così devoti Purtroppo lo spettacolo è già finito Oh già, ti starei chiedendo perché sono tutti prosciugati? Beh, è un mio trucchetto speciale, guarda sugli schermi Famiglia, ma loro volevano armi e soldi Ci hanno traditi Oh, ma Troia ha detto una cosa che non dimenticherò Gli dèi non negoziano Gli dèi non negoziano Mi piace come suona Adoro Come ti dicevo, quella mappa è rotta Prendila pure Passa più tardi a recuperarla Sei tra i miei seguaci più fedeli Svuota cripte Solo che ancora non lo sai Sapevo che ce l'avresti fatta, killer Portami la mappa e non toglierle gli occhi di dosso L'ho già persa una volta Non succederà più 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.